Tanti amici e colleghi riuniti questa mattina a Roma nella Chiesa degli Artisti di Piazza del Popolo per l'ultimo saluto a Sandra Milo, scomparsa lunedì a 90 anni. Da Mara Veniera Michele Placido, da Valeria Marini a Vladimir Luxuria. Tra i banchi gli amatissimi figli di Sandrocchia, Deborah Ergas, Ciro e Azzurra De Lollis. Corone di fiori all'ingresso da Rita Pavone, Comune di Roma, Ministero della Cultura, Verissimo, La Vita in Diretta e Sky. Accanto al feretro una foto dell'attrice, l'effigie di Padre Pio e una Madonnina con l'acqua benedetta di Lourdes. Era buona, era generosa, era sempre presente, non so, siamo tutti molto tristi, molto colpiti, le volevamo molto bene, ha saputo essere così generosa, così altruista, così gentile, così buona. Sandrina era, io la chiamavo Sandrina, Sandrina è stata questa per tutti quanti noi. Punto di riferimento. Grazie. Amava il viaggio, il prossimo, la tutto, perché comunque era unica, le donne uniche rimangono icone per sempre. Comunque rimarrà per sempre nel cuore. Era di una dolcezza, a parte la donna che era, ma anche l'artista. E quello che ha rappresentato lo rappresenterà per sempre.